Adesso passi a me, attenta, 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 bene, grazie signora, eh, arrivederci, eh, e il cane dov'è? No, ancora burro del cane, gliel'ho detto, tranquillo, l'ho fatto anche castrare, eh, ma signora, io il cane non ho mica paura che mi culi, eh, ho paura che mi morda, arrivederci, toh, vieni, dove sei? Dove ti sei cacciato, Fufi, toh, vieni, toh il biscotto, toh, vieni, vieni tesoro, su, vieni piccino, vieni riboo, Fufi, vieni, toh, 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 credevi di avermi spaventato, ecco la tua faccia da stupido, se ci vuole altro, vieni fuori se hai coraggio, ti faccio vedere io, ti spacco la faccia, altro che castratto, ti strappo anche le tossille. All'anno! All'anno, all'anno! All'anno! All'anno!